Giocare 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 Stare in piedi Stare in piedi Stare in piedi Elefante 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 Presto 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 Fabbrica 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 Sangue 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 Braccio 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 Chiamata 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 Correre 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 Stare in piedi Stare in piedi Elefante Elefante Presto Presto Fabbrica Fabbrica Sangue Sangue Braccio Braccio Chiamata Correre Correre Fermare Fermare Memoria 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 Hanedra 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 Mnipote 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 O rompere O rompere O rompere O rompere O rompere studia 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 costoso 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 maiale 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 viaggio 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 memoria memoria hanadra hanadra nipote nipote dai un'occhiata dai un'occhiata dai un'occhiata rompere rompere marmellata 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 studia studia costoso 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 maiale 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 viaggio viaggio uso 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 fresco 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 presente riempire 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 enorme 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 facile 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 orso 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 nonno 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 bagnato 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 Pasto. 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 Uso. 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 Fresco. Fresco. Presente. Presente. Riempire. Riempire. Enorme. Enorme. Facile. Facile. Orso. Orso. Nonno. Nonno. Bagnato. Bagnato. Pasto. Pasto. Aspettare. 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 cane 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 scrivi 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 friggere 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 gioia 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 raccogliere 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 orecchio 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 abbaiare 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 pane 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 cavallo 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 aspettare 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 cane cane scrivi scrivi friggere friggere gioia gioia raccogliere orecchio abbaiare pane pane cavallo cavallo corpo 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 mossa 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 dipingere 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 dado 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 volare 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 magro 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 squillare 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 Costa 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 Arrabbiato Arrabbiato Crescere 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 Corpo Corpo Mossa Mossa Dipingere Dipingere Dado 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 Volare Volare Magro Magro Squillare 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 Costa Costa Arrabbiata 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 Crescere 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 Ridere Ridere Piccolo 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 Camicia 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 Arretrato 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 Pagare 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 Lezione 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 Dito del piede Dito del piede Dito del piede Trasportare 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 Aquilone Presto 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 Ridere Ridere Piccolo Piccolo Camicia Camicia Arretrato Arretrato Pagare Pagare Lezione Lezione Dito del piede Dito del piede Trasportare Trasportare Aquilone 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 Presto Presto Capire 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 Mano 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 Capire Bene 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 conoscere coltello piangere borsa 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 capire adesso adesso mano mano eroe eroe bene bene conoscere conoscere coltello coltello piangere piangere borsa borsa forchetta forchetta volere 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 piangere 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 piede osso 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 malato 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 chiaro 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 ponte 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 zio ponte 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Volere. Volere. Piede. Piede. Osso. Osso. Malato. Malato. Chiaro. Chiaro. Ponte. Ponte. Sedersi. Sedersi. Mostrare. Mostrare. Zio. Zio. Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? Attraverso. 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 Bomba. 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 Bomba Morire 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 Muscolo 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 Sedia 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 Parimento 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 Gamba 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 Asciutto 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 Colpire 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 Vivere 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 Attraverso Attraverso Bomba Bomba Morire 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 Muscolo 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 Pantaggio Paves Pavemento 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 Gamba Gamba asciutto asciutto colpire lode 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 cena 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 lode lode mucca acquistare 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 matita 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 grande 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 famiglia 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 aiuto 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 godere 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 lode lode cena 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 arrivo arrivo Mucca Acquistare Acquistare Matita Matita Grande Famiglia Famiglia Aiuto Aiuto Godere Godere Tesoro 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 Sporco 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 Prima colazione Prima colazione Prima colazione Prima colazione Esame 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 Grigio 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 Freddo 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 Moneta Moneta Bocca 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 Cocca Bocca Glagement Bocca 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 C Barriga Tipo Bocca Grigio Grigio Pranzo Pranzo Freddo Freddo Moneta Bocca Bocca Catturare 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 Provare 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 Pollo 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 Romanzo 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 Gomito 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 Pollo Coniglio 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 Revolver Conigli Coniglio Enno Coniglio Assente Capra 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 Catturare Catturare Provare Pollo Pollo Romanzo Gomito Gomito Palcoscenico Palcoscenico Coniglio Coniglio Bisogno Bisogno Assente Assente Capra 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 Genitori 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 Lieto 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 Guardia Guardia Abiti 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 Sandwich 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 Grido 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 Scarpe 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 Dopo Dopo Nuvoloso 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 Verdura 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 Genitori Genitori Lieto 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 Guardia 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 Abiti Abiti Sani 倒abiti Dopo Nuvoloso Nuvoloso Verdura Verdura Tacquino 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 Piace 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 Veloce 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 Insegnante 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 sopra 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 tenere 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 insegnare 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 vedere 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 maiale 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 cravatta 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 taquino taquino piace piace veloce veloce insegnante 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 sopra sopra tenere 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 insegnare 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 vedere insegnare vedere vedere maiale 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 cravatta cravatta conna dispessore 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 gonna Gonna Calzini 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 Amico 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 Cantare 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 Piatto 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 Calcio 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 Scusa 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 Amore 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 Infermiera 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 Gonna Calzini Amico Cantare Piatto Calcio Calcio Scusa Scusa Amore Infermiera Infermiera Tirare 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 Uovo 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 Leggere Leggere Dolce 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 Avere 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 Formica Delfino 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 Guarda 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 Immagine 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 Insieme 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 Tirare Tirare Uovo Uovo Leggere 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 Dolce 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 Avere Avere Formica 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 Delfino Delfino Guarda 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 aula camminare camminare umano umano solo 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 basso basso trigione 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 spiacente spiacente ottenere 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 gli sport gli sport gli sport gli sport e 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 madre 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 basso basso trigione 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 spiacente spiacente ottenere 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 gli sport gli sport gli sport uccidere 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 risposta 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 imparare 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 dire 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 gomma per cancellare gomma per cancellare povero segreto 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 spingere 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 ciotola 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 fumo fumo risposta imparare imparare dire dire gomma per cancellare gomma per cancellare povero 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 segreto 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 spingere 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 speranza foresta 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 spingere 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 ciotola intervento pedagree ligione prima scrivania scrivania turno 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 patata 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 ancora ancora speranza speranza foresta foresta tutti e due tutti e due preoccupazione preoccupazione posta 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 prima prima scrivania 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 turno turno patata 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 raccontare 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 romano Stomaco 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 Il petto Il petto Il petto Il petto Cucinare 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 Palestra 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 Astuccio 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 Nero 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 Animale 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 Orgoglio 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 Raccontare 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 Stomaco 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 Il petto Il petto Cucinare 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 Uiban ้egcript cucinare Calestra palestra astuccio astuccio nero animale animale orgoglio orgoglio punto punto riposo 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 giù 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 bella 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 vittoria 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 sognare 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 autunno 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 giallo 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 viso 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 messaggio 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 stivali riposo giù giù bella bella vittoria vittoria sognare sognare autunno autunno giallo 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 viso viso messaggio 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 stivali stivali mettere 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 modificare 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 Manzo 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 Libro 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 Guidare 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 Taglio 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 Giacca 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 Contro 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 Notare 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 Male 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 Mettere Mettere Modificare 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 Manzo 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 Contro 4 Soc Li Widere Testi Migo Drop Giacca. Contro. Contro. Notare. Notare. Male. Male. Ctiano. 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 Figlia. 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 Soffio. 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 In giro. In giro. In giro. In giro. Seguire. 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 Ufficiale. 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 Parlare. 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 Cucina. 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 Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Tempo meteorologico. Programma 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 Pieno Pieno Figlia Soffio Soffio In giro In giro Seguire Seguire Ufficiale Ufficiale Parlare Parlare Cucina Tempo Tempo Meteorologico Tempo Meteorologico Programma Programma Giardino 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 Marrone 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 Destra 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 Co Paura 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 Unela Mela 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 Infornare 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 Pulito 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 Aspro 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 Ascolta Ascolta Giardino Giardino Marrone Marrone Destra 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 Paura Paura Mela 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 Infornare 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 pulito pulito aspro aspro dente dente ascolta ascolta capo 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 lungo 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 appena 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 partenzariore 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 Aquila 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 Partire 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 Vivo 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 Semmina Semmina Femmina Femmina Danza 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 Gesso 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 Capo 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 Lungo Lungo Appena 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 Parte inferiore Parte inferiore Aquila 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 Partire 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 Vivo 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 Pige Femmina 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 Danza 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 Gesso Buco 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 Occhio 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 Riso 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 Bicicletta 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 Valle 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 Dietro a Dietro a Dietro a Dietro a Forte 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Barbiere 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 Affamato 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 Buco Buco Occhio Occhio Riso Riso Bicicletta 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 Valle Valle Bicicletta подт Barbiere Affamato Affamato Indietro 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 Lento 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 Invitare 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 Debole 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 Finire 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 Menzogna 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 Molto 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 Grazie Ventoso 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 Disegnare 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 Indietro Indietro Lento Lento Invitare Invitare Debole Debole Finire Finire Menzogna Menzogna Molto Molto Grazie Grazie Ventoso Ventoso Disegnare Disegnare Pelle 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 Nonna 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 Lavoro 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 Conservare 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 Latte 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 Inviare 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 Pensare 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 Zanziara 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 Leone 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 Fiore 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 Pelle Pelle Nonna Nonna Lavoro Lavoro Conservare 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 Latte Latte Inviare Inviare Pensare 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 Zanziara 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 Leone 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 Fiore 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 Lavoro Sigi Vecchio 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 trees Until Lavoro 基本 cảm ¿Y Tamp To o myös manos Tamp righello dormire padre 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 pesce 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 assetato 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato a buon mercato ginocchio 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 prendere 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 cibo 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 vecchio righello righello dormire dormire padre padre pesce pesce assetato assetato a buon mercato a buon mercato a buon mercato cibo amaro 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 sorriso sorridere sorriso sorriso sorridere sorriso sorridere sorridere spalla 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 su aluno aluno zucchero zucchero rendere rendere copia copia nel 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 amaro sorriso sorridere sorriso sorridere spalla spalla pallavolo pallavolo su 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 aluno aluno zucchero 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 nel nel lavaggio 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 tartaruga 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 farfalla caldo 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 colore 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 di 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 blu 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 serratura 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 spazzola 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 acqua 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 lavaggio lavaggio tartaruga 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 farfalla farfalla caldo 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 Blu. Serratura. Serratura. Spazzola. Spazzola. Acqua. Acqua. Viola. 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 Perdere. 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 Verdi. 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 Caccia. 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 Indossare. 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 Figlio. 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 Con. Mangiare. Mang. Mangiare. Mangiare. Giovane. Giovane Orologio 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 Viola Viola Perdere Perdere Verdi Verdi Caccia Caccia Indossare Indossare Figlio Figlio Contanti Contanti Mangiare Mangiare Giovane Giovane Orologio Orologio Passaggio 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 Passo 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 Colla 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 Topo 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 Pompiere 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 Poliziotto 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 Serpente Odiare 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 Brutto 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 Dare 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 Passaggio Passo Passo Colla Colla Topo Topo Pompiere Pompiere Poliziotto Poliziotto Serpente Serpente Odiare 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 Brutto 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 Dare Restare Restare. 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 Pollice. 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 Trova. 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 Contare. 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 Cappello. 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 Triste. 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 Pazzo. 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 chiedere alto restare pollice trova contare contare cappello cappello triste triste pazzo pazzo pepe pepe chiedere chiedere alto alto selvaggio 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 bere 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 saltare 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 visita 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 collo corto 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 medico porta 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 dentista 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 votazione selvaggio bere saltare visita collo corto medico medico porta dentista dentista votazione votazione sposare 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 forbici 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 venire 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 punto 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 difficile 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 naso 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 vol volpe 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 venire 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 torre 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 venire venire torre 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 Grazie.